La strada sarà libera ora, quando vuoi. Siamo arrivati fin qui, ci serve qualcosa ora? La strada sarà libera. La strada sarà libera. Usa lo scudo, fratello! A destra! La strada sarà libera. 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 Grazie a tutti. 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 A proposito di quel capitano, se la chiave ti serviva per salvare altre vite, perché ti disturba così tanto? Le tue azioni mi sembrano giustificate. Il capitano fu inghiottito dall'idara prima che la uccidessi. Quando entrai nelle sue fauci per prendere la chiave, il capitano era ancora vivo, aggrappato con tutte le forze per non precipitare. Vedi il terrore nei suoi occhi, mentre cercava di tirarsi su, poi il sollievo quando pensò che l'avrei salvato. Invece presi la chiave e lo lasciai cadere. E non servì a nulla perché, quando le raggiunsi, le donne erano già morte. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Alla prossima. Non è ancora finito con me, Kratos. Non è ancora finito con me, Kratos. non è ancora finito con me, Kratos. Emozione, guardarti pensare. Emozione, guardarti. E' il bersaglio marchiato dal Valhalla! A sinistra! Occhia a destra, stronzo! Arpia impicchiata! Obiettivo abbattuto! Complimenti vivissimi, assassino! Obiettivo abbattuto! Obiettivo abbattuto! Obiettivo abbattuto! Grazie. Grazie. In arrivo, a destra! Non il canto d'attacco! Grazie. Oh Oh Non farci colpire Oh A sinistra, assassino Arriva, da dietro E ora è più difficile Sei dimenticato che il tempo è un fattore importante L'osene L'osene Oh E sono tutti morti. Kratos è stato qui. E sono tutti morti. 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 Non sei solo che può avere armi di terre lontane, sai? Sei pronto? Non ti distrugge. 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 usa le armi. mi distrugge. non ti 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 distrugge. ti distrugge. non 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 ti distrugge. ti distrugge. Ti distrugge. e ti distrugge. scopriamolo. Nell'acqua non ci sono solo ricordi. Esatto. un ricordo non è altro che la nostra prospettiva su di esso. Conosci le malvagità derivate dal tuo patto. Conosci quelle dentro te stesso. E ci rimugini sopra. ma non è così semplice. Dico bene? Lorda è enorme, fratello. Pensa se tu non l'avessi fermata. La nostra terra sarebbe stata conquistata Il popolo Ucciso, violato Un popolo che il tuo esercito doveva proteggere L'esercito guidato da te Non sentivi il richiamo del dovere? Non hai temuto per la sicurezza della tua terra? Li hai salvati Giustifichi le mie azioni Il punto non è giustificarle, Kratos Ma accettarle Accettare di aver agito in base a ciò che sapevi allora Non a ciò che sarebbe avvenuto Le tue motivazioni e le loro conseguenze Sono molto più complicate di quanto vuoi credere Adesso hai altro su cui riflettere Sì Ho molte cose su cui pensare Tornerò E io ti aspetterò È stato lui a mandare l'invito Sì E guarda Penso che Kratos possa essere sopravvissuto Quindi stai facendo il gioco di Tyr È tutta una sua idea Non ha un gioco come scopo C'è una cosa che io devo affrontare E cosa sarebbe di preciso? Un processo Va bene Se è utile Mi fido di voi Anche noi Di voi e del Valhalla Anche dopo ciò che ti ha fatto? Conoscevo le regole E ho scelto di infrangerle Non me ne pento Vorrei raccontarti una storia Che penso possa aiutarti Non me ne pento Grazie a tutti. E poi dicono che migliorarsi non costa niente. Grazie a tutti. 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 Grazie a tutti.